Un cane rimase giorno e notte sulla tomba del suo padrone, e tutti erano confusi fino a quando non scoprirono il motivo. I funerali sono sempre tristi per tutti i coinvolti, ma cosa succede agli animali che vengono lasciati indietro? Di solito, questi animali vengono presi dai parenti o consegnati a un rifugio in modo che possano trovare una nuova casa per sempre. Tuttavia, il cane in questa storia ha fatto qualcosa di molto diverso. Ma prima di vedere il video completo, ti ricordiamo di premere il pulsante iscriviti e lasciare un mi piace al video per supportare il nostro canale. Sergent era un pastore tedesco che amava tutti quelli che incontrava. Inizialmente aveva iniziato come un cane da polizia, ed è lì che ha incontrato il suo compagno, un giovane agente di nome Ian, che all'epoca aveva solo pochi anni di esperienza come poliziotto ma aveva sempre amato l'idea di lavorare nel reparto cinofilo. Quando Ian finalmente incontrò il suo compagno a quattro zampe, non avrebbe potuto essere più felice. L'ufficiale di polizia e Sergent si trovarono subito d'accordo e furono rapidamente addestrati a rispondere l'uno all'altro in tutte le situazioni. Ian e Sergent passarono molto tempo insieme e persino condividevano la stessa casa, in modo da poter essere sempre in sintonia nel caso fossero chiamati in servizio. Ma col passare del tempo, Ian iniziò ad amare Sergent come se fosse un membro della sua famiglia. I due facevano tutto insieme, dal dormire sul divano alle lunghe passeggiate nel parco. Quando il cane non era in servizio, amava giocare con chiunque incontrassero durante le loro passeggiate. Un giorno, Ian e Sergent erano seduti in una macchina di pattuglia quando improvvisamente arrivarono una chiamata via radio riguardo a una rapina che stava accadendo nelle vicinanze. Ian avviò immediatamente la macchina, attivò le sirene e si diresse verso la scena. Gli era stato detto via radio che avrebbe inseguito due sospetti che avevano tentato di rapinare una casa vicina ma erano stati scoperti dal proprietario. Ian arrivò sul posto solo per vedere i due sospetti fuggire a piedi. Inseguì i criminali determinato a raggiungerli e arrestarli, ma proprio quando stava per avvicinarsi abbastanza per fermarli, i due uomini entrarono in un bosco vicino. Ian fermò la macchina e si addentrò nel bosco. Poiché Ian era stato il primo a giungere sulla scena a causa della sua vicinanza, non aveva backup oltre a Sergent, che aveva abbaiato dall'auto durante l'inseguimento. Ian era consapevole che non avrebbe dovuto inseguire i due uomini perché non sapeva se potessero essere armati, ma allo stesso tempo non voleva lasciare fuggire i due pericolosi criminali che avrebbero potuto ferire altre persone innocenti. Respirando profondamente, Ian aprì la porta dell'auto e chiamò il suo cane al suo fianco prima di avventurarsi nel bosco. Ian corse tra gli alberi fitti seguendo Sergent, che aveva fiutato l'odore dei due uomini. Pochi istanti dopo, Ian sentì uno dei due uomini mormorare da solo a pochi metri di distanza da lui. L'ufficiale estrasse la pistola e si avvicinò silenziosamente all'uomo inconsapevole. Disse al cane di rimanere dove era, poiché non voleva rischiare che il cane si facesse male. Ma mentre la gente si dirigeva verso il piccolo spiazzo dove si trovava il criminale, si accorse che lì c'era solo un uomo. Proprio quando Ian stava per cercare l'altro uomo, avvertì un dolore acuto al fianco. Si scoprì che il secondo uomo era arrivato alle spalle della gente e lo aveva ferito con un coltello. Sentendo la sofferenza del suo compagno, Sergent si lanciò nel chiaro pronto ad aiutare come poteva. Il coraggioso cane iniziò subito ad attaccare i due uomini. Morse l'uomo che aveva ferito il suo padrone e non mollò l'arma, nonostante i tentativi del criminale di liberarsi. Alla fine, il secondo uomo si avvicinò e riuscì a staccare il cane infuriato dal suo compagno usando un grosso ramo. Sergent rimase ferito nel processo. Finalmente liberi, i due criminali fuggirono nuovamente nel bosco, lontano dal suono delle sirene della polizia che si avvicinavano. Sergent si avvicinò al suo padrone caduto, ma Ian era gravemente ferito. Il fedele cane cominciò ad abbaiare per aiutare a guidare gli agenti di polizia di backup verso la loro posizione. Una volta trovati i due poliziotti feriti, furono portati d'urgenza all'ospedale più vicino per essere curati. Sfortunatamente, le ferite di Ian erano troppo gravi e morì. Con il suo compagno scomparso, Sergent cadde in una profonda depressione. Il cane non sapeva cosa fare e non voleva interagire con nessun altro.
Fu giudicato non idoneo al servizio a causa del suo stato mentale, e il cane addolorato fu dato alla famiglia di Ian in modo che potesse vivere il resto della sua vita con persone che conosceva e amava. Poco dopo che Sergent fu mandato a vivere con la famiglia di Ian, arrivò il giorno del funerale del poliziotto. Tutti dalla stazione di polizia, insieme alla famiglia di Ian e a Sergent, parteciparono al funerale. Mentre la bara dell'uomo veniva abbassata nella terra, Sergent cominciò ad abbaiare e piangere, come se chiedesse al suo padrone di alzarsi e abbracciarlo come faceva sempre. Purtroppo, non era destinato a succedere. Quando il funerale giunse al termine, la famiglia di Ian si diresse verso l'auto per tornare a casa, ma sua moglie Shelley notò che Sergent mancava. Non volendo perdere un altro membro amato della famiglia, Shelley andò in cerca del cane. Alla fine lo trovò sdraiato accanto alla tomba di Ian. Shelley cercò di portare via Sergent dalla tomba, ma nulla di ciò che disse o fece riuscì a far muovere il cane. Alla fine, provò a prendere il collare del cane per costringerlo ad andare con lei, ma quando cercò di afferrarlo, Sergent cominciò a ringhiare. Era evidente che nessuno avrebbe potuto farlo muovere dalla tomba del suo padrone quella notte. Senza sapere cosa fare, Shelley lasciò il cane accanto alla tomba di Ian, credendo di poterlo riprendere il giorno seguente. Tuttavia, il giorno successivo Sergent era altrettanto determinato a rimanere accanto alla tomba come lo era stato la notte prima. Nei giorni successivi, il fedele cane non si mosse dalla sua posizione. Shelley tornava 2 volte al giorno per assicurarsi che il cane avesse da mangiare e bere, prima di lasciare il cucciolo addolorato a custodire il suo padrone perduto. Un giorno, mentre Sergent stava guardando la tomba del suo defunto padrone, uno degli amici di Ian dalla polizia, un uomo di nome Sean, si avvicinò alla tomba per portare dei fiori e del cibo per il cane. Ma mentre Sean era in piedi accanto alla tomba di Ian, Sergent cominciò improvvisamente a ringhiare per la prima volta in giorni. Il cane si alzò e si allontanò dalla tomba, dirigendosi verso 2 voci che poteva sentire provenire dalla strada. Curioso, Sean seguì il cane agitato finché non poté vedere cosa aveva sconvolto il cane. Lungo la strada c'erano i 2 uomini che avevano ferito Sergent e Ian. Appena notarono i criminali, Sergent si lanciò immediatamente all'azione e morse la gamba di uno degli uomini inconsapevoli. L'uomo urlò dal terrore e cadde sul marciapiede, dove il cane arrabbiato lo tenne bloccato minacciando di mordergli il collo. Il secondo criminale cercò di scappare, ma fu rapidamente fermato da Sean, che riuscì a immobilizzarlo e mettergli le manette. In poco tempo, i 2 criminali furono arrestati e portati al commissariato di polizia. Sergent, invece, tornò alla tomba di Ian. Il cane emise un ultimo piccolo gemito prima di allontanarsi da Sean. Sembrava che il cane avesse mantenuto la promessa di catturare gli uomini che avevano tolto la vita a Ian. Con i criminali al sicuro dietro le sbarre, Sergent visse il resto della sua vita con Shelley, contento di visitare di tanto in tanto la tomba di Ian invece di rimanerci giorno e notte. Se ti è piaciuta questa storia, metti un mi piace al video e iscriviti al nostro canale. Ti lasciamo con altri 2 video che potrebbero piacerti. Se anche tu sei un appassionato di animali come noi, ti consigliamo di guardare gli altri video nel nostro canale e di condividere questo video con i tuoi amici. Scrivi anche nei commenti cosa pensi di questa storia. Grazie per aver dedicato il tuo tempo a guardare questo video.